Buongiorno ragazzi, quarta endurata finalmente Siamo un po' più di persone oggi, siamo in quattro Pensiamo ad essere un buon numero Uh che freddo che fa, ragazzi saranno le otto e mezzo d'inverno Tra fredda e fatica non sento più le mani Piastraia per la terza volta La prima è andata abbastanza bene, la seconda è una caduta Però davanti purtroppo mi ha fatto fermare Sto faccio più a dar gas Sempre meglio Grazie a tutti Questa è una strada nuova che non abbiamo mai fatto Solo la parte iniziale era in comune È legno Ho incascato praticamente da fermo Perché il legno mi ha girato la ruota Ragazzi credete se vi dico che mi stanno iniziando a tremare le gambe Dalla fatica Che c***o fa questa macchina qui Che c***o fa questa macchina qui Eccolo Eccolo Se arrivi forte salti anche Se arrivi forte salti anche Eccolo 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 Abak Eccolo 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 F fashion C'è la facevo su un pigliavole alberello Ragazzi avete presente l'ultima indurata dove siamo passati a un laghetto Oggi la faremo al contrario Si è fatto male qualcuno mi da una mano no no ce l'ho ce l'ho ci stavo tenendo con il ginocchio anche Giulio il piede è citato no non mi sono fatto niente non c'è alzata no tutto a posto volevo fare il ghiozzo guardate che botta raga guardate che botta che lecca che ho preso si è ribartito tutta la moto e si è andato a guardare si perchè non mi si è alzato e mi sono piantato pieno sono andato troppo convinto che la moto mi si alzasse invece non ho puntato bene le forcelle mi ha slittato dietro e sono cascato ecco qui è dura porca c***a no Giulio ma guarda che lì nel mezzo è fonda va presa diritta o si? vai c***o così di ignoranza gas no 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 o Dio sono mezzo L'azzo l'avevo anche preso No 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 Madanana a mezzo Tutta l'acqua deve venire qua Esci fuori Esci fuori Oddio Spera, spera Ma dove le fai le risate così? A letto le fai E la madonna Ti ho spizzato come dovevo fare il mondo Sì Basta un giro la tira lì Copertina Sta fumando lo stivale Eccolo Ci siamo arresi all'acqua Oh Jarvis Ma mi hai scavato Basta che mi vai davanti e mi chiedi Oh Dio ben schia Ma d***a dai sono affondato Vai Rissa Rissa Nonostante tutto È stata una gran bella giornata Di Moccoli Ma bella Poi sono contento Lo dicevo prima a Giulio Che oggi rispetto alle altre volte Sono riuscito Di più a tenere il gas costante nelle salite Che è fondamentale Fondamentale